Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi alla classica domenica delle pillole vostro maledetto veneziano. Oggi parleremo del classico tema che più o meno si racconta nel nord Italia in alcune regioni, finché insomma, finché ce n'è viva il re, quando non ce n'è più viva Gesù, no? La classica frase che vuol dire abbuffiamoci finché se ne può e poi corriamo verso la New Age, le paroline magiche, le pacche sulle spalle e quant'altro. Oppure andiamo nei gruppi social, mendichiamo di qui, mendichiamo di là, speriamo che arriva Santore che mi risolva i problemi in modo gratuiti. E sempre la solita zolfa, quando non ce n'è più, viva Gesù. E finché ce n'è, viva il Re. Ma cari amici, come vi ho spiegato in più di 1400 pillole il vostro maledetto veneziano e ve l'ha spiegato anche la vostra illegale, che sono gratuite, no? Quando si entra nel mondo esoterico, la prima cosa che uno deve capire è che pranzi gratuiti non ce ne sono. Lo ripeto, pranzi gratuiti non ce ne sono. Quando uno vuole o un posto di lavoro o una famiglia che giri bene o un uomo o l'anima gemella, insomma, quando uno si vuole creare un obiettivo, deve essere come uno sportivo d'elite, deve pianificare un percorso e lasciare stare quando non ce n'è più, viva Gesù, no? Deve capire che deve attivarsi, cercare soluzioni che non sono sempre buon marché. Alcune volte bisogna investire. Vi ho sempre detto, il vostro Marietto, che se mh, eh, fate dei riti operativi, minimo 9 mesi. Se sentite uno che dice viva Gesù in 3 mesi, cioè scusate, in 3 giorni, risuscita i morti, in 40 giorni non so io, vi cammina sull'acqua, cammina sulla luna, state attenti perché questa è New Age, no? È una truffa sicuramente. Oppure magari a livello karmico è vero, funziona, però c'è sempre un però. Perché nulla dal cielo viene giù gratis. Lo ripeto, nulla dal cielo viene giù gratis. Perché spesso sui social mi contatta gente che oltre che aver dato più di 200.000 PDF gratuiti con tante istruzioni, mi contatta come se fosse mio fratello, gente che io neanche conosco. E mi dice grazie già per la risposta. Ma che risposta? Cari amici, se contattate il Degano, Maledetto Veneziano, dovete capire che non siamo qui a perdere tempo e a dire quando non ce n'è più, viva Gesù. Qui se chi ci contatta deve essere una persona che capisce che ci vuole dell'impegno e dell'impegno vuol dire anche impegno, chiaramente finanziario, perché dal nulla pranzi gratis non vengono giù. E poi anche impegno in tempistiche, uno non può pensare che in 3 mesi incomincia a volare o camminare sull'acqua o diventare invisibili o risolvere problemi che magari sono incancreniti o insomma hanno praticamente una metastasi in corso, problemi giganteschi magari di 4-5 anni e pensare che basta una operazione magica o anche di altre operazioni. Capite? Cioè ci vuole impegno e umiltà, eh? Poi un'altra cosa importante, quando ci contattate dovete sapere che prima si paga il consulto e poi si fissa l'orario. Lo ripeto perché molti non hanno capito. Prima si paga il consulto e poi si fissa l'orario. Non è che uno arriva, è urgente, non sappiamo neanche chi è. No, perché abbiamo tantissimi committenti che sanno ormai come lavoriamo, ma ci sono sempre pecore nere che arrivano e non hanno ancora capito i nostri servizi. Quindi, cari amici, finché ce n'è, viva il re, ma quando non ce n'è più, viva Gesù, col Marietto e la Hilde non funziona. Ci vuole impegno, professionalità e competenze, ma dalla parte vostra vi dovete sempre ricordare, lo ripeto, sempre ricordare che pranzi gratuiti non ce ne sono. Bene, cari amici, grazie e alla prossima, ciao.